Adesso, che il tempo sembra tutto mio, e nessuno mi chiama per il pranzo e per la cena. Adesso che posso rimanere a guardare, come si scioglie una nuvola e come si scolora, come cammina un gatto per il tetto, nel lusso immenso di un'esplorazione. Adesso, che ogni giorno mi aspetta, la sconfinata lunghezza di una notte, dove non c'è richiamo e non c'è più ragione di spogliarsi in fretta per riposare dentro la ciecante dolcezza di un corpo che mi aspetta adesso, che il mattino non ha mai principio e silenzioso mi lascia ai miei progetti, a tutte le cadenze della voce. Adesso, vorrei improvvisamente la prigione. Grazie a tutti.